persona del signor Cacciari Massimo. E gli chiediamo di salvare gli alberi in via Piovecchio. Roberta Vasselli! Grazie della presentazione, ma serviva meno... Voce? Scusate, grazie della presentazione, serviva meno calore perché... Allora vi andrò a leggere una delle prime poesie composte oggi, dedicate appunto a questo parco. Estate natalizia. Sono 10, 100, forse 1000, variopinte le vedi sfiorare il cielo, zigzagando perdere tracce di colore. Sento l'estate fra rami gelati, in questo inverno precoce che stringe le membra della mia corteccia scagliosa. Piccoli voli brevi attorno al mio fusto, farfalle, desideri, pensieri inconsci della mente, attesa del Natale, tra braccia spoglie, riempite da calore umano, a stringervi attorno, a carecciarci con le mani, e farfalle della vita effimera e vivere ancora volando per allietare i nostri giorni. Oh, sapeste che gioia queste voci, questi volti amici, questo calore vivo di faville mai spente, speranze accese di un sempreverde che canta una filastrocca antica. Il nostro cuore di linfa batte forte e osserva la parabola delle farfalle flettersi e posarsi, ramificarsi e alle radici spiccare il volo verso l'aria libera e incolore. Giunge in dono l'estate natalizia e ci riscalda il sole invernale. Insieme cantiamo al calar del vespro. Avete visto che le farfalle sono qui tutte quante, sono venute a farci compagnia. Vai. Vado con la lettura della seconda poesia. Grazie della vostra presenza. Il nastro rosso. Dentro il nostro volo segreto, dentro l'anima in attesa, chiuse nel verde grembo, il nastro rosso alle radici, il regalo che aspettavi, sono io, siamo noi. Alberi che oggi respirano aria di feste, preghiere, nei mite scorrere dei giorni sino all'avvento. Luci intermittenti, sguardi che ci ammirano, bambini, adulti, tutti. A casa ricordateci, mentre scartate regali, la notte di Natale. A noi basta un gesto semplice d'amore per restare ancora, e ancora gioire assieme, i giorni, le stagioni, il gelo e il caldo, ora. Sotto la luce fioca dei lumini che il vento disperde, un lungo abbraccio ci avvolge e lentamente si scioglie. Roberta Vasselli. Perché sennò il microfono si è... Prova, prova, prova. Adesso va. Candele ardono, oscillano, fiocchi di neve azzurra, come il cielo che scema nel sereno alto e limpido. Candele ardono, febbricitanti, cera smunta verso i fianchi esposti al freddo. Il Natale dietro quella porta, di ghiaccio colorato, ci ha parlato stanotte, con voce lieve. Verrà a portarci un dono grande, tante stelle luminose che vedremo anche domani, sì, domani. Così. Avanti subito, perché è così breve andiamo su.
Beh, non sono tutte lunghe ovviamente, potrebbero essere noiose. Ho cercato il sole fra la brina, nella nebbia alta e mascherata, nella foschia di un sorriso accennato, sono nato albero, forte, grande, resistente, sono il verde che cerchi nell'afa estiva, sono il paesaggio dipinto che ammiri in autunno, sono il fermo immagine che stupisce sotto la matida neve in inverno, sono l'esplosione di vita e colore in primavera, sono vivo, nel periodo del Natale ardono luci ovunque e nella calca della festa tante litanie in ombre si levano, silenzio, passi, migliaia di occhi ho trovato a fissarmi negli occhi e osservavano i miei rami, le mie radici, il mio fusto piegato e svettante. Dentro quegli occhi vi ho letto amore, un regalo a ciascuno di noi. È stata portata di nuovo la vita. Bella. Grazie. Vado con l'ultima, Michele. Vai. L'ultima poesia. Ombra di luce. Lungo la sponda del fiume, deposito di speranze antiche, come salmastri pensieri, in attesa di rivedere la luce. E nell'ascolto del mondo che si muove convulso c'è il fluire dei passi. Scorre l'impeto del voler vivere nel nostro ricamo di cortecce, come fratelli mai divisi, stretti fra fronde seccate nella rugiada trasparente. Nella poltiglia della pioggia non ci sono più lacrime. È tempo di sorridere a questo sentimento che sentiamo crescere ed espandersi attorno. Grazie a tutti di questo dono di presenza, un gesto apparentemente scontato, un gesto di significato enorme. Vegliate con noi a Natale, mentre alla stella cometa guiderà in magia il Cristo bambino. E con voi ci uniamo alla nascita. Nel nostro cammino verso il domani, non fermateci, sosteneteci. Grazie.